Oroscopo del giorno, sabato 2 settembre 2017. Ariete. Toro. Amore. Gemelli. Amore, venere finalmente in aspetto favorevole vi aiuterà a ricucire un rapporto che sembrava non funzionare più. Date alla vostra storia una forza nuova. Per i single non ci sono nuovi incontri di particolare importanza, la luna in opposizione non sarà favorevole allamore. Lavoro, alcune ostacoli vi sembreranno insurmontabili. Riflettete sul da farsi e chiedete consiglio a qualcuno che ritenete fidato. Cancro. Amore, vivrete una giornata serena dal punto di vista sentimentale, priva di grandi emozioni, ma con pochi ostacoli. Non fatevi prendere dallansia se qualcosa andrà storto in serata. I single saranno divisi tra due fuochi, tra due persone interessanti non sapranno chi scegliere. Lavoro, mercurio favorevole vi aiuterà a circondarvi di persone fidate e su cui potete contare. La loro stima vi tirerà su. Leone. Amore, con venere nel segno oggi sarete estremamente passionali e trascinerete il partner in un vortice di desiderio. Serata intima. Questa sarà una giornata di conquiste per i single che spezzeranno molti cuori. Ci sarà anche quello della persona che vi interessa? Lavoro, qualche imprevisto potrebbe nascere di prima mattina ma per fortuna nel pomeriggio risolverete tutto. Virgine. Amore, con mercurio nel segno non vi annoierete e oggi tutto vi sarà facilitato, dalle relazioni amorose alle amicizie. Vi sentirete bene e in pace con voi stessi. I single oggi troveranno persone disposte a riallacciare rapporti interrotti da tempo. Rivedrete una persona lontana. Lavoro, non rimuginate sulle decisioni e date inizio alle vostre imprese. La fortuna è dalla vostra parte. Bilancia. Amore, buone notizie per lamore, finalmente oggi tornerete a sorridere. Gettatevi alle spalle i brutti ricordi di liti e incomprensioni, siate tranquilli. Ottima giornata per i single che sono a caccia di nuove conoscenze. Incontrerete qualcuno che vi farà battere il cuore. Scorpione. Scorpione. Lavoro, ottime novità in ambito lavorativo. Con mercurio favorevole avrete nuove opportunità di firmare un contratto. Sagittario. Amore, trionfa lamore e convenere dalla vostra parte e solidità e affiatamento cammineranno di pari passo. Divertitevi insieme al partner e agli amici più cari. Bella giornata anche per i cuori solitari, farete un incontro magico e forse sarà quello giusto. Lavoro, un ritardo al lavoro causerà qualche piccolo problema. Cercate di essere puntuali se volete dare unimmagine positiva di voi. Capricorno. Amore, oggi riuscirete a portare un po di serenità nella vita di coppia. Non ci saranno grandi espansioni ma comunque il peggio sembra essere passato. I single ritroveranno la fiducia in se stessi, grazie a qualche amico sincero potranno credere ancora nei sentimenti. Lavoro, ci sono tutte le prospettive per avere successo e intraprendere una carriera luminosa. Credeteci, è proprio così. Acquario. Amore, arrivano i primi problemi sul piano sentimentale. Ancora non avete capito se si tratta di una crisi passeggera o se la vostra storia non va più. I single dovranno approfittare di questo momento favorevole per parlare con una persona e chiarire una situazione in sospeso. Lavoro, il lavoro procede a gonfievele e state facendo ciò che realmente vi interessa. Presto ci saranno promozioni. Pesci. Amore, la sensazione di impotenza vi porterà a rimuginare troppo sul passato. Evitate i pensieri negativi e guardate con fiducia al vostro futuro, presto tutto si sistemerà. Giornata positiva per i single, ottime notizie in arrivo sul fronte amoroso. Lavoro, mercurio in opposizione rischia di bloccare i vostri progetti. Badate bene a controllare ogni mossa. . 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